Stai che si, ma che culo, che culo! Grandestino! Siamo a Miami eh! Sì! Mi si è pieno slacciato in una tricina ancora! Hai amici un canon! Il mio parrucchino resiste! Very nice! Dalla parte anteriore c'è fame, dalla parte posteriore... Tra un po' esce Obama e dice... Oh! Ma è sicuro che siamo alla Casa Bianca? Excuse me, is it exactly for New York? Sì! Questo parte il tour alla MBC! 10 miliardi di cose, è vero Mare? Qui vengono forgiati i nuovi Lebron James! Vediamo! Qui con noi c'è anche il Messer Miyagi! Siamo anche arrivati qui a Brooklyn, dove c'è il Brooklyn Bridge sulla nostra destra! Quello dietro è quello di Manhattan! Un po' Non ci siamo fatti mancare un cazzo, stavolta!